Sono meravigliosi Lasciamene provare uno E' così bello tornare a fare il mio mestiere E' un peccato che tu debba farli per lei Ma che cappello mi prende? Cappello Cappellaio Tu hai idea del perché un corvo assomiglia a una scrivania? Ho paura Alice La mia testa è così terribilmente affollata Sono diventato matto Temo di sì Sei assolutamente svitato Ma ti rivelo un segreto Tutti i migliori sono matti Ecco Così va meglio Sembri di nuovo tu So che tiene la spada bigralace qui nel castello Il coniglio ti aiuterà Trova l'Alice Portala alla regina bianca Andremo insieme della regina bianca Mi spieghi perché sei sempre o troppo bassa? O troppo alta?